bomba ooooh oh mio dio cecchilato No, no, guarda, io c'ho la neve, mo ti tiro le palle di neve, le vedi? Ah, non ho capito più. Ah, quando puoi, vedi da prendi. Watch out, watch out, watch out, watch out! E si lascia all'uomo. Oddio, oddio, Step, sta laggando come un coso, c'ha le braccia aperte. Sembrisatana, sei laggato. Oddio, aspetta, stai fermo, vai. Aspetta, fermo, fermo. No, avevi le gambe da una parte e il corpo da un'altra. Muoviti un altro po'. Oddio, ti è partito un razzo senza fare niente. Siegni di differenza. L'arghio, ieri. Tammatona, città, città. Sì. C'è più ci èppo. E anchewandi iscrivi pyro di a due mél45. Nene, non è listenscita, ieri. Ah, che stoppa chi Johanna? C'è più? sono una refugee cecchina refugee o un mio dio tutti io c'è chi noto il cravo mentre era in movimento a jack point vangato da ieri italiano giocatore uscito mi ha quittato davanti mi ha quittato davanti sono andato a sbattere diciottesimo ecco ma continua a saltare aspetta provo a glidare sì sì cito cito sì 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 oh dio oh dio o Grazie a tutti. Grazie a tutti.